ELEFANTE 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 Grazie a tutti. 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 Il ha già avuto l'impianto. Ha avuto l'impianto. Ok, ok. Ok, ok. L'impianto. La terra a Qu'è? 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 Grazie a tutti. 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 , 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 ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,, ,,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,,, ,, ,,, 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.